Buongiorno. Giorni. Eccoci qua, sempre pronti e carichi. Da ieri mattina da Ostia Antica a ieri pomeriggio al Luxury Car alla via, non me la ricordo più. La Cerra? La Cerra no, quelle graffiti. No, comunque era un altro posto. A stamattina con gli amici del club Iniziativa Lo e spinterogeno. Club Lo Spinterogeno. Quindi, Buongiorno. buongiorno. Che ci raccontate? Benvenuti a Monte Rotondo, città del nord Italia. È nord Italia qua, no? È ancora giù, è Firenze. La tua Firenze. Quello è Monte Carlo, questo è il E le idee un po' confuse, eh? Chiare ma confuse. Stiamo aspettando tutti gli altri, Michelangelo, Alberto, ma arrivano. Guarda la gira, vedi giallo, rosso, manca il blu. Manca il blu. Se c'era anche il blu, era proprio un bel terzetto. Vai lì? Vengo. Vabbè, mi abbandono, torno fra poco. Allora, cosa dici questo motore? È un po' paciucatello. C'è qualche pezzetto che non è proprio il suo. Gli diamo fuoco? Gli diamo la sufficienza. Gli diamo sufficienza. Semino, niente fuoco. Anch'io. Eh? Semino, anch'io. No, devo levare questo, guarda che c'è scritto. Made in Messico. Te prego, no? Sì, ma proprio il tipo di confetta che non ci azzecca niente con questo motore. Lo spinterogeno pure non va sì, bene. Sì, manca lui. Manca la pompina. Secondo me pure la cassa non lo so. Quanto sei grida icone? Quindi, allora bruciamolo a questo punto. Diamo fuoco. No, questi piano troppo bene. Prendono fuoco bene. Magnesio infiammabile, questi piano fuoco è una bellezza. Già prendono fuoco di loro, quindi, che vuoi di più?
È d'accordo? Non dà fuoco alla macchina? Erano fatti proprio così Porsche, e così come li prendeva il nemico andavano a fuoco. Ma no, più che altro perché erano leggeri, magari pesavano meno, visto che stavano a sbalzo. Sì, che ho ucciso? Di questo? Sì, tutti quanti. Di tutti? Tutti i maggiori. Che erano pure infiammabili, il magnesio. Sì. Però pesa 30% di volano. Quindi è come il dirigibile. La vecchiaia si infragilisce con gli anni, però se a contatto con l'aria è un po' di superficie. Però è una cosa che non sapevo.